La mano mia cerca lettere, lettere cercano spazi, precisi e ordinati per tessere pensieri. Ma nulla accade, le parole non trovano un senso, che riempie il pesante vuoto dell'assenza. Membra mutinano al corpo ribelle, sarcofogo di emozioni imprigionate e zittite. Come inebrianti, scoppettanti, rabbiosi urlono i tuoi versi, dai fogli sul pavimento, odorono d'autunno. E tra questi e in questi quella pergamena vuota, rotolata, irriverente, faccavolino tra vecchi libri. Perché discordo più di tutte, tra cento vecchie pagine e bibiene, tu foglio vergine d'inchiostro. Nulla è dentro di segni scarlatti, orpellosi, insignificanti, a memoria delle tue dita piccole, bianche e frebbricitanti, che mai più tracceranno graffi, pezzi d'anima rimasti senza patria. Angosciati cercano un foglio dove smettere di tremare, dove adagiare le ore, dove sentirsi a casa.